Mascia che mi dice, svegliati veloce vestiti che dobbiamo andare in un posto, ti ho fatto una sorpresa, ok. Appena ho visto i cani mi sono esaltato, non pensavo di fare video il giorno del mio compleanno, ma è stata una figata. We're going to break everything. Bravo da masti. All right, all right. You ready? Thank you.